Anche quest'anno è andata? È andata sì, ma noi speriamo che vada ancora per molti anni. Le difficoltà sono enormi e i corridori purtroppo vengono sempre a mancare in quanto per tanti problemi di cui non sappiamo il motivo. Cercheremo di dare il massimo ancora, cercheremo di rinnovarci, cercheremo di migliorare con la speranza che la gente sia ancora più vicino a noi. Ecco, si diceva che quest'anno non si sarebbe fatta la manifestazione, alla faccia delle male lingue si è fatta, ma addirittura con un numero superiore rispetto al pronostico. Abbiamo avuto un momento di tentazione di fare e non fare, però è una classica che non si può lasciare e abbiamo fatto bene a farla perché infine abbiamo avuto i risultati meritati. Penso che visto la crisi, visto tutto, quest'anno, anche se non eravamo proprio in molti, però c'è stato l'entusiasmo che si aspettava da tempo e io credo che nel prossimo futuro andrà la cosa ancora meglio ancora. Insomma, sempre in e sempre avanti. Non ho capito. Sempre in e sempre avanti. Sì, il nostro motto è non mollare mai, altrimenti non terremo in piedi un'associazione così importante. Sacrifici ci sono, soldi sempre meno, speriamo nell'aiuto di tutti, ma soprattutto abbiamo alle spalle dei grandi collaboratori, abbiamo un presidente che dà il massimo, abbiamo della gente che ci segue e fino a quando ci sarà questa gente noi non molleremo mai. Insomma, alla musa di chi che chiacchiera in mano, guardate se si sipi sul tocco e non molai. No, che la gente sicuramente parlerà sempre male, però mollare mai, questo sicuro.